Applauso per cortesia, grazie Brava, Greta, sali con noi? Mi dico la regia, tu sei Tu sei Greta? Ah, qui c'è il maialino? Cioè, mi raccomando l'euro, l'euro per la riffa Per cortesia, mettiamo l'euro per la riffa tutti quanti Dai che vinciamo un viaggio, dov'è che viaggiavano? Qui è... È una mini crocella, però il viaggio qua si è cambiato È una mini crocella? È un mini crocella E dai, è un euro, un biglietto Un euro, un biglietto che un'amico c'era qui c'è il maialino Ma già, però io non c'ho niente Ma un euro, dai, poi dopo ci metto pure io E dopo se adesso c'è abbastanza tante mesi E... no, però ti volevo dire complimenti Ma adesso dopo tale e quale, futuro Te ne avrete di più, guarda Dai, proprio, grazie Noi, devo girare un film L'hai visto? A Napoli È prodotto da Alessandro Siani con Cattleya Mi si intitola troppo napoletano È una commedia molto carina E poi devo tornare a fare tale e quale Non so cosa mi faranno fare Tanto le cose più impossibili già le ho fatte Michael Jackson Non lo so, vedremo Ho quattro puntate da fare ancora Perché scusa, tu l'hai vinto Io non l'avevo seguito Mi devi perdonare Ti ho scoperta stasera Anzi, complimenti E quindi... Quindi... Adesso ci vai per questa stagione Giusto? Ok Praticamente funziona così Quest'anno ci sono 12 nuovi concorrenti Ma a un certo punto della gara 6 vengono eliminati Perché c'è te ne vuto E rientrano i 6 migliori dell'anno precedente Tra cui io Ho vinto Ah, vedi, va fantastico Allora ti vediamo questo inverno Ok Poi aspettiamo il film E poi un Sanremo Ma magari Mi ce la trovavo tu Io non voglio fare la cantante Voglio fare la valletta mora Te lo giuro Il mio sogno da bambino Voglio fare la valletta mora Quella che si cambia vestito quattro volte 5 Beh, meglio Meglio della gara Secondo me Sì, sì, sì Dirige l'orchestra Il maestro Beppe No Già l'ho giusto Ma vuoi fare, sì, sì, sì E poi c'è Carlo Conti Dai, forza Incrociamo le dita Incrociamo le dita E poi però se fai Allora guarda Se va bene Dalle quale Vabbè vai lì Come già hai vinto Fai tra i 6 Poi hai il film Poi resteremo Allora dopo andiamo tutti insieme A Caserta E andiamo a ristrutturare Ci mettiamo lì Ma a Caserta ci possiamo andare pure prima Ci mettiamo lì a ristrutturare Ci andiamo insieme Facciamo un pezzo qua Un pezzo là Ogni anno E tra due o tre anni Regaliamo ad anime di strada Grazie anche al contributo Speriamo il prossimo anno Ti aiutiamo anche noi In maniera più massiccia Di arrivare a questo piccolo sogno Perché la struttura sarebbe sicuramente Molto importante Per aspettare i piccoli animali Io volevo dire grazie a Greta Non solo per l'invito Ma per tutto quello che fai Veramente con passione Amore e grinta Ti fa onore Veramente Veramente Non è facile Greta Non è facile Queste battaglie qui Non sono mai facili Complimenti Noi vi ringraziamo Vi salutiamo E da lungo il tele Ciao a tutti Felicità Ciao